Figli e sostanzi Figli e sostanzi Non mescassare i Figli e sostanzi Bello a tutti i ragazzi Non cassare i cazzi Dalla pizza vuoi toni Me con i toni Il video è un gruppo qui Così metto la Di qui Comunque figli e sostanzi Anche se ora Siamo in una situazione molto Nutritiva Stiamo mescolando Con le ram Dalla pizza vuoi toni Me con i toni Figli e sostanzi Dalla pizza vuoi toni Me con i toni Pizza vuoi toni Me con i toni Figli e sostanzi Pizza vuoi toni Me con i toni Siamo in una situazione molto Sostanziale Il liceo musicale Viace la vita da youtuber E Un scalacato Un'ora per lato Scheda madre Tu e tu padre Siamo in una situazione molto Nutritiva Negativa Il video Il video è un gruppo qui Io ci metto la Di qui Il sa Vuoi toni Il sa Vuoi toni Me con i toni Il sa Un'ora per lato Pizza vuoi toni Me con i toni Un'ora per lato Un'ora per lato Un'ora per lato